Ogni 5 secondi cannone d'assedio per mettere spazio con un accordo PUM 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 Un momento di 500 echi per azzannarlo, sminustarlo, sparpagliarlo all'infinito Nel centro di quei PUM PUM spiaccicati a un pietro 50 km quadrati per fare scoppi tali PUM batterio tirorato, violenza ferosa PUM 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 Questo basso grave, scandali strani, fogli agitatissimi, acuti della battaglia In tre battaglie di bulgari in marcia PUM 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 Sumi Marizza PUM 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 280 in arrivo 149 in partenza PUM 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 Grido agli ufficiari sbattacchiari come i piedi dottore PUM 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 ribaltari forti Vampe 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 ribaltari forti Vampe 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 laggiù dietro quel fiume Sul ripascià comunica telefonicamente con ventisette forti in turco e tedesco Allo Ibrahim Rudolf, allo attori rompoli Ehi suggeritori, scenari di fumo, foreste, applausi, odori salditi, odori marzo, non sento più i piedi gelati. Chiunque di flauti, pianili, dovunque basso alto, uccelli, 5 etari, veratitudine, ombria, brezza verde, silenzio. Nell'ampiezza del piatto di guerra, 500 km quadrati, pazzoletti bianchi, pieni d'oro, tenuta nell'alto cielo, pallone, sferico, dorato, sorvegliare i tiri.